Dove eravate finiti voi? Dov'è, Riven? Riven! Che cosa c'è? Io non ho voglia di starti a sentire. Io volevo solo darti questo. È un mio regalo per te. Volevo farmi perdonare per prima. Beh, adesso me l'hai dato. Allora... Devi dirmi qualcos'altro. In bocca al lupo per la gara. Buona fortuna. Ci vediamo al traguardo. I concorrenti sulla linea di partenza. Che cosa gli hai detto? Poi ti spiego, è un regalo di Timmy. Timmy? Me l'ha dato lui, l'ho incontrato poco fa. Sei sicura di sentirti bene? Guarda che Timmy non è qui a Magix, è tornato a casa per la festa della rosa. Ma non è possibile, non capisco. Allora io con chi ho parlato? Zitto, zitto. Uno. Dai, dai, ci siamo. Oh no! Ecco il semaforo, signori! Vai! Per me sono... Vai! Blu! Scusate, per me sono... Dove vai? Che succede? Guarda lassù, le streghe! Ora è tutto chiaro. Dai! Forza! Sì! Non capisco! È un inganno, Stella! Qualcuno ha preso il busto di Timmy! Ma come? Non so cosa abbiano in mente, ma devo fermarlo. Devo fermare Riven! Ora è tutto chiaro! Blue Magic Wings! Mi trasformerò con te in energia, la mia magia mi darà poteri e forza in più! Nuova spazza io sarò! Lamke Vai! C'è qui? Vai! Alla daughters! E' niente! Viva ragazzi! eringo! Ma ore! Per me da solo! Vivably! Viva! Vivatro! Viva la degla? Viva la regala! Viva la hogra! Viva la酒! Viva la gallina! Viva la signa! Grazie.